Arena il cross, cercare Panatteri è solo, e il gol. Il gol di Panatteri, l'errore in marcatura di Maltesa che si è fatto superare dal pallone, e quando siamo al 38esimo del primo tempo la Sampio decimo sblocca il risultato con Panatteri. Erbini che scatta il portiere, non esce, Erbini che prova ad anticiparlo, Erbini viene steso dal portiere Vitale ed è calcio di rigore ed è forse cartellino giallo per il portiere Vitale. Parte Marcofina, il tiro e il gol! E il gol! E il gol! Il pareggio degli azzurri, 11esimo della ripresa, Marsala che riprende la partita, 1-1 per gli azzurri che meritatamente riprendono la gara. Riccobono di prima intenzione, scambiano Pasca e c'è un fallo forse di Riccobono e poi c'è il gol di quel giocatore, di quel grande giocatore che risponde al nome di Panatteri. Il cross teso di Fina in area ed il gol degli azzurri, il pareggio di Ciccio Pirrone. L'avevamo detto, bisogna crederci fino alla fine, e al 92esimo gli azzurri trovano il gol di testa decisivo con Ciccio Pirrone. Parte Orefice, il tiro e il gol. Parte Pirrone, il tiro di Pirrone e il gol, 1-1. Parte Montella, il tiro e il gol con Ingrassia che quasi arriva. Parte Fina, il tiro e il gol. Perfetta l'esecuzione di Fina, ancora una volta portiere a sinistra, pallone in alto sulla destra. Parte Fabio Arena, rincorsa breve, il tiro e il gol. Calogero Carovana breve la rincorsa, parte Carovana, il tiro e il gol. Da Vincenzo Riccobono. Al tiro, la rincorsa lunga dalle vite dell'area, Vincenzo Riccobono, il tiro, la parata di Marco Ingrassia, la parata di Marco Ingrassia che si tuffa sulla sua fascia. Parte Cancitano, il tiro e il gol, e il gol di Cancitano. Parte Roberto Pasca, Ingrassia c'è le palle, parte Roberto Pasca, il tiro e il gol. Dai Valerio, la rincorsa, il tiro di Valerio, la parata, incredibile la parata di Vitale sul rigore di Genesio, si va ad oltranza. Ancora il rigore, il tiro e il gol di Palermo. La rincorsa di Erbini, il tiro e il gol di Mario Erbini. Carmelo Scalia, la rincorsa, il tiro e il gol di Scalia. Siamo al settimo del rigore, la rincorsa di Nino De Vita, il tiro, la parata di Federico Vitale, è finita. La Sampio, dopo 120 minuti straordinari e dopo 7 calci di rigore, vince la Coppa Italia regionale. Memoria Gianfranco Provenzano. Niente da dire, vedo solo che nell'ultimo periodo manca un attimino di fortuna, perché Comparata ha avuto sulla testa la palla per poter chiudere la partita e quindi non fare la lotteria di calci di rigori. Purtroppo la sfrega non malamente, perché alla fine è uscita di proprio un palmo, quindi pazienza. Domenica scorsa abbiamo avuto 6-7 palle gol nel primo tempo e non abbiamo fatto gol. C'è qualcosina a livello di fortuna che ci sta girando male. Comunque io sono sempre fiducioso, abbiamo visto oggi un grande Marsala, una grande partita. Loro avevano i nomi
di categoria che per acquistarli ci vuole un pochino di soldi. Noi avevamo una squadra bella compatta, robusta, ordinata, e quindi io sono contento del nostro Marsala e spero tanto che possiamo risalire un attimino ancora alla classifica del campionato d'eccellenza, perché ormai la Coppa è andata e ci dobbiamo assolutamente concentrare per domenica. La lotteria dei rigori è stata dunque favorevole alla squadra catanese della Sampia, a cui naturalmente facciamo un grande in bocca al lupo anche per il proseguo del campionato, ma devo dire che il Marsala nel suo campionato di appartenenza, ovvero nel campionato di eccellenza Girone A, si sta comunque comportando molto bene e spera, appunto come ha detto anche il mister, di rientrare prestissimo quantomeno nel giro dei play-off. E a questo punto diamo lettura dei risultati e poi anche della classifica di questo Girone A del campionato di eccellenza. Alcamo 1-1, Raffadali Atletico Campofranco 2-3, San Giovanni Gemini Folgore Selinunte 2-1, Riviera Marmi Camarat 3-0, Mazzara Leonfortese 1-0, Serra di Falco Parmonval 1-2, San Sebastiano Rocca di Caprileone 0-3, Profavara San Cataldese 1-0. In classifica soltanto l'Alcamo riesce a guadagnare qualche punto, mentre stranamente sia la Lenfortese che il Camarat perdono delle partite anche abbastanza facili. In classifica abbiamo comunque in testa sempre la squadra di Gaetano Mirto, guardiamo comunque il tabellino completo. Leonfortese 40 punti, Camarat e Alcamo 38, Serra di Falco 36, Riviera Marmi e Parmonval 32 punti, Sport Club Marsala 30 punti, Atletico Campofranco 29, Rocca di Caprileone e Profavara 27, San Giovanni Gemini 25 punti, Mazzara 22, San Cataldese 21 punti, Raffadali 19, Folgore Selinunte 12, San Sebastiano chiude la classifica a 9 punti. Ricordiamo che sia il Marsala che il San Sebastiano hanno una partita in meno. Adesso il tabellino del prossimo turno, si giocherà invece domenica prossima il campionato di eccellenza, sarà la sesta giornata, domenica 2 febbraio 2014. Camarat Mazzara Calcio, Leonfortese Profavara, San Cataldese Raffadali, Folgore Riviera Marmi, Parmonval San Sebastiano, Rocca di Caprileone San Giovanni Gemini, Alcamo Serra di Falco ed infine Atletico Campofranco Sport Club Marsala. Allora Carmelo, devo dire che è successo un po' di tutto, però soltanto l'Alcamo con un punticino è riuscito a smuovere la parte alta di questa classifica del campionato di eccellenza Girone A. Questo è un campionato bellissimo, pieno di colpi di scena, ogni domenica ne succede una. Io vorrei ripartire proprio dal Marsala, perché il Marsala manca un po' per la stanchezza, per la gara infrasettimanale, certo, a cui chiaramente le squadre dilettantistiche non sono abituate, quindi questa stanchezza si fa sentire. Ma paradossalmente il Marsala potrebbe ancora tornare in gioco anche per il primo posto, perché è vero che distanza 10 punti dalla Leonfortese, ma deve ancora recuperare la gara col San Sebastiano, che è fanalino di coda. In un campionato così incerto, dove ogni settimana le squadre di testa si tolgono punti anche a vicenda, paradossalmente fino al Marsala la lotta per il primo posto è aperta. Oggi hanno avuto ad esempio dell'incredibile la sconfitta del Serra di Falco con il Parmonval, assolutamente imprevedibile, lo stesso gran colpo del Riviera Marmi Custonaci, forse ancora più rivelazione rispetto al Parmonval che travolge 3-0 il Camarat. Insomma è un campionato interessante. In tutto questo marasma la Leonfortese di Gaetano Mirto si tiene stretto il primato, anche se la sconfitta di Mazzara fa suonare qualche campanello d'allarme nel gruppo di Gaetano Mirto. Andiamo avanti, parliamo adesso del girone B, poi lo approfondiremo anche con i nostri ospiti. Parliamo subito del girone B, appunto del campionato di eccellenza, diamo lettura anche del tabellino di questa quinta giornata di ritorno. Mazzarrà, Acireale 1946, 0-1. Gimnica Scordia, Catania San Pio X, 0-0. Rometta, Igea Virtus, 3-0. Football Club Acireale, Modica Calcio, 2-1. Città di Rosolini, San Gregorio, 3-0. Mister Bianco, Sporting Via Grande, 2-2. Città di Vittoria, Taormina, 0-0.
Sporting Club Siracusa, Tiger 0-0. Finisce in parità lo scontro tra il Siracusa e la Tiger, forse questo poteva essere il momento giusto per cercare di recuperare punti per la squadra di Strano, ma tutto ciò non è avvenuto perché la Tiger ha portato via da Siracusa un punto pesantissimo, mentre invece continua la marcia continua, determinata della Ciriale, dell'FC Aciriale, che vincendo accorcia ancora di più la classifica che guardiamo insieme alla nostra Federica. Tiger 45 punti, Football Club Cireale 43, Igea Virtus 37, Taormina 34 punti, Sport Club Siracusa e San Pio X 33 punti, Modica 32, Mister Bianco 31, Gimnica Scordia 28 punti, Città di Vittoria 26, Sporting Via Grande 25, San Gregorio e Città di Rosolini 17 punti, Rometta 16, Acireale 15, Mazzarrà chiude la classifica a 9 punti. Ricordiamo che la Ciriale, il Modica e il Vittoria hanno un punto di penalizzazione. E adesso il tabellino anche per quanto riguarda il prossimo turno, come ho già anticipato, la sesta giornata di ritorno. Questi gli incontri: Modica Città di Rosolini, Sporting Via Grande Città di Vittoria, Taormina Ciriale FC, San Gregorio Gimnica Scordia, Catania San Pio X Mazzarrà, Tiger Mister Bianco, Aciriale 1946 Rometta ed infine si chiuderà con Igea Virtus Sport Club Siracusa. Sono anche curioso di sentire i nostri ospiti, però prima il commento tecnico di Carmelo, che sicuramente punterà i riflettori anche su questa mancata occasione del Siracusa di accorciare la sua classifica verso la testa. A questo punto, più che sul big match del De Simone, con questo 0-0 tutto sommato prevedibile, il Siracusa ha provato a fare qualcosina nella ripresa, ma alla fine in queste partite così importanti poi spesso lo 0-0 è il risultato più naturale. Invece i riflettori li dobbiamo tornare ad accendere sul Football Club Acireale di mister Salvoricca, che oggi ha vinto, seppur soffrendo come era nella logica delle cose, tra anche alcune recriminazioni da parte del Modica. Ha battuto la formazione Iblea e adesso ha soli 2 punti dalla vetta, e nel prossimo turno, se andiamo a vedere anche il prossimo turno, la Tiger avrà un impegno delicatissimo in casa contro il Mister Bianco, che lontano dalle mura amiche ha dimostrato che i punti li sa fare, mentre sempre lontano dalle mura amiche il Football Club Acireale va a Taormina ad affrontare al Bagigalupo un Taormina che ha perso un po' di smalto rispetto a qualche settimana fa, quindi assolutamente giochi per il primo posto apertissimi. E mentre magari si parla soprattutto di Tiger, di Siracusa, di San Pio X, il Football Club Acireale senza grosse pressioni sta riuscendo ancora a lottare fino all'ultimo per il primo posto. Bisogna a questo punto parlare anche dell'altra squadra di Acireale, il 1946 di Gianfranco Criniti, che oggi ottiene un successo pesantissimo a Mazzarrà Sant'Andrea. Anche qui vale il discorso che facevamo poco fa per il Licata. La società si fosse organizzata un po' prima, si poteva pensare addirittura di evitare i play-out che tuttavia insomma sono nettamente alla portata degli acesi, che hanno un tiro di schioppo. Il Rometta, che è in caduta libera, oggi non ha neanche completato la gara, non ha neanche completato il derby con l'Igea Virtus, e né Rosolini né San Gregorio sembrano poter tenere il passo della Cireale in questa fase. Sentiamo un po' i nostri ospiti. Allora iniziamo con il presidente. Tiger FC Aciriale, un duello che già dalle prime giornate insomma faceva intendere che questo sarebbe stato un girone molto difficile, e l'FC Aciriale ha sorpreso un po' tutti perché non erano questi i piani iniziali insomma della società, quelli insomma di disputare un buon campionato, ma forse ritrovandosi adesso nelle zone alte l'appetito viene mangiando. Ma conoscendo il direttore Santopalma credo che non partiva così come ci aspettavamo un po' tutti. Da premettere che la Ciriale è un signor attacco, ha perso Carbonaro a dicembre, ha un Nicolosi oggi, che... Mi scusi Presidente, parentesi, oggi un Nicolosi straordinario, come da sempre, quello che raccontano le cronache. Come sempre, credo tra i giocatori più forti che ci siano ad oggi in eccellenza, e questo ragazzo perché non fa la Serie D me lo sto chiedendo, un ragazzo veramente forte. E ribadisco, l'attacco della Ciriale con la perdita di Carbonaro ha perso qualcosina, ma sempre Mister Ricca ha una bella difesa, un bel portiere, il direttore Palma ha lavorato bene, ha una squadra ben organizzata, una gran bella squadra. Certo,
la Tiger ha sempre qualcosina in più, sono convinto che vincerà il campionato la Tiger, perché ha una statura diversa di squadra, di organizzazione. Ma rimarrà comunque sempre un grande campionato. Sì, ma io secondo la sorpresa insieme alla Ciriale direi anche il Taormina stesso. Sì, anche se all'inizio un po' una grande è stato molto più giovani, determinato. ricca di giovani molto interessanti che corrono tutti. Ho Ho visto capito. una partita, mi hanno impressionato tantissimo. Davide, invece per quanto riguarda questo San Pio, forse potrebbe magari pensare di essere già pagato con la vittoria di Coppa e quindi puntare eventualmente al passaggio di categoria vincendo la Coppa Italia? No, non credo proprio, nel senso che comunque hanno sia l'ossatura societaria che una struttura tecnica molto importante, per cui credo che possano benissimo cercare di andare avanti in Coppa e a questo punto cercare di andare il più avanti possibile. C'è sempre il nei discorso dei playoff comunque. Certo, anche perché il piazzamento lì ha una valenza determinante, Certo. ti fa giocare in casa e quindi è molto importante anche per loro raggiungere un piazzamento quanto migliore possibile. Benissimo, allora chiaramente vedremo quello che succederà nelle prossime settimane. Salutiamo il nostro Carmelo, con lui abbiamo parlato del campionato di interregionale e dei 2 gironi bellissimi di quest'anno dell'eccellenza e rimandiamo con lui l'appuntamento naturalmente alla prossima settimana. Buona settimana a tutti i nostri telespettatori, a domenica prossima. Bene, e i nostri ospiti rimangono qui perché tra poco parleremo di promozione, però la parola la diamo a Federica per il lancio ufficiale della prima pubblicità all'interno della nostra trasmissione. Sì, Ettore, un brevissimo stacco pubblicitario. Rimanete con Penalty.